Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Dottor Jekyll e Mr. Hyde oggi Mr. propone Hyde. Un'escursione nel mondo straordinario e grottesco di Edgar Allan Poe. Non poteva mancare nel nostro spazio questo autore eccezionale che io adoro. Dalla raccolta Racconti straordinari vi leggo Morella. Consideravo la mia amica Morella con un sentimento di affetto profondo, ma nello stesso tempo fra i più singolari. La conobbi per caso molti anni fa e la mia anima, fin dal primo incontro, si era accesa di una fiamma che non aveva mai conosciuto prima d'allora. Eppure il fuoco non era quello di Eros, ed il mio spirito era amareggiato e tormentato dalla crescente convinzione che non avrei mai potuto definire il suo significato insolito, né regolare la sua vaga intensità. Ci incontrammo, tuttavia, ed il destino ci unì l'una all'altro sull'altare. E non parlai mai di passione, né pensai all'amore. Lei era, però, schiva della compagnia degli altri, e legandosi esclusivamente a me, mi rese felice. Meravigliarsi è una felicità. Sognare è anche una felicità. L'erudizione di Morella era profonda, ed i suoi talenti erano davvero di livello non comune, e le sue capacità di mente gigantesche. Io lo sentivo e divenni suo alunno in molte materie. Tuttavia, mi accorsi presto che, forse per via della sua educazione avvenuta a Presburgo, ella mi anteponeva a molti di quegli scritti mistici che sono comunemente considerati le vere scorie della letteratura tedesca primitiva. Questi, e non so immaginarne la ragione, erano i suoi studi preferiti e costanti. E tale fatto, nonché la circostanza che, con l'andar del tempo, essi lo divennero anche per me, dovrebbero essere attribuiti al semplice ma risolutivo influsso dell'abitudine e dell'esempio. In tutto ciò, se non vado errando, la mia ragione entrava ben poco. Le mie convinzioni, e diversamente verrei meno alla mia dignità, non erano in alcun modo mosse dall'ideale, né si poteva scoprire nelle mie azioni e nei miei pensieri, a meno che io non mi inganni molto, infarinatura alcuna del misticismo di cui andavo leggendo. Persuaso di ciò, mi abbandonai implicitamente alla guida di mia moglie ed entrai con cuore fermo nelle complicazioni dei suoi studi. E quando, assiduamente studiando su pagine proibite, io sentivo uno spirito maledetto infiammarsi in me, Morella allora poneva la sua fredda mano sulla mia e raccoglieva, di tra le ceneri di una morta filosofia, qualche parola umile e singolare, il cui strano significato si imprimeva indelebilmente nella mia memoria. E poi, un'ora dopo l'altra, io indugiavo al suo fianco e fissavo l'attenzione sulla musicalità della sua voce, finché la sua melodia alla fine non si corrompeva di terrore. E sulla mia anima cadeva un'ombra. Ed io impallidivo ed inorridivo nell'intimo a quegli accenti troppo ultraterreni. E così la gioia svaniva improvvisamente nell'orrore, ed il bellissimo si mutava in orribile, come Hinnon divenne Gehinnon. È inutile esporre l'esatto carattere di quelle disquisizioni che, scaturite dai volumi che ho menzionato, formarono per tanto tempo quasi l'unico argomento di conversazione tra Morella e me. Esse saranno facilmente immaginate da coloro che sono dotti in ciò che potrebbe essere denominata la morale teologica, e sarebbero, in ogni modo, poco comprese dai profani. Il panteismo primitivo di Fichte, la palingenesi modificata dei pitagorici e, soprattutto, le dottrine dell'identità
così come sono state allegate dallo Schelling, erano, generalmente, i punti della discussione che rappresentavano la bellezza massima per l'immaginosa Morella. Credo che l'identità, chiamata personale, venga giustamente definita dal signor Locke quando dice che consiste nell'equilibrio di un essere raziocinante. E poiché per persona noi intendiamo un'essenza intelligente dotata della ragione, e dato che vi è sempre una consapevolezza che si accompagna al pensiero, è questo che ci fa essere ciò che noi chiamiamo noi stessi, distinguendoci, per effetto di ciò, dagli altri esseri pensanti e dandoci la nostra identità personale. Ma il principium individuationis, l'idea dell'identità che, con la morte, è o non è perduta per sempre, fu ogni ora per me una considerazione di interesse intenso, non tanto per la natura incerta ed eccitante delle sue conseguenze, quanto per il modo marcato e dibattuto col quale Morella la menzionava. Ma, in verità, era arrivato il momento in cui il mistero del genere di mia moglie mi opprimeva come un sortilegio. Non potevo più oltre tollerare il contatto delle sue dita pallide, né la bassa tonalità del suo linguaggio musicale, e neppure lo splendore dei suoi occhi malinconici. Ed ella sapeva tutto ciò, ma non mi rimproverava. Sembrava conscia della mia debolezza o follia e, sorridendo, la chiamava destino. Sembrava anche consapevole della causa, a me ignota, della graduale alienazione della mia attenzione. Ma non me ne fece mai alcuna allusione, né me ne diede mai spiegazione alcuna. Ella era una donna, tuttavia, e si logorava di giorno in giorno. Ben presto, la macchia di color cremisi si fissò stabilmente sulle sue gote e le vene azzurre risaltarono sulla sua fronte pallida. Per un istante, il mio naturale mi induceva alla pietà, ma in quello successivo incontravo lo sguardo dei suoi occhi significativi e allora la mia anima ammalava. Preda delle vertigini, con lo stordimento di chi fissa lo sguardo in un abisso fosco ed insondabile. Dovrò dunque dire che desideravo vivamente, con un anelito ardente e divorante, il momento del trapasso di Morella. Fu così, ma il fragile spirito si aggrappò al suo abitacolo di argilla per molti giorni. Per molte settimane e per molti mesi tediosi, tanto che i miei nervi torturati ottennero il dominio della mia mente ed io divenni furioso per il ritardo. Col cuore di un demonio, maledissi i giorni e le ore e gli amari istanti che sembravano allungarsi e allungarsi, come la sua nobile vita andava declinando, simile alle ombre nel giorno morente. Ma una sera d'autunno, quando i venti si erano acquietati nel cielo, Morella mi chiamò al suo capezzale. Vi era un'indistinta nebbiolina su tutta la terra ed una violenta incandescenza sopra le acque, e, in mezzo all'abbondante fogliame ottobrino della foresta, dal firmamento era certamente caduto un arcobaleno. «È un giorno dei giorni», mi disse come mi avvicinavo. «Un giorno di tutti i giorni, sia per vivere sia per morire. È un bel giorno per i figli della terra e della vita. Ah, più bello per le figlie del cielo e della morte». Baciai la sua fronte ed ella continuò. «Io muoio, eppure io vivrò. Morella! Non sono mai esistiti i giorni in cui potevi amarmi, ma colei che in vita tu aborristi, in morte tu adorerai. Morella! Ripeto che muoio, ma entro di me vi è un pegno di quell'affetto, ah, quanto piccolo,
che tu sentisti per me, Morella. E quando il mio spirito si dipartirà, il bambino vivrà, il bambino tuo e mio, quello di Morella. Ma i tuoi giorni saranno giorni di affanno, di quell'affanno che è la più duratura delle impressioni, come il cipresso è il più duraturo degli alberi. Poiché le ore della tua felicità sono finite e la gioia non si può cogliere due volte nella vita, come accade con le rose di Paestum due volte all'anno, tu non farai più, allora, le recite teianiche col tempo, ma, ignaro del mirto e della vite, porterai sempre con te sulla terra il tuo sudario, come fanno i musulmani alla Mecca. «Morella!» gridai. «Morella! Come fai a sapere questo?» Ma ella voltò il viso sul cuscino e, come un lieve fremito percorse le sue membra, così ella morì, ed io non udii più la sua voce. Ma nello stesso tempo, come aveva predetto, sua figlia, alla quale morendo ella aveva dato la vita e che non respirò fin tanto che la madre non ebbe cessato di respirare, sua figlia, una bambina, viveva e crebbe stranamente in statura ed in intelletto ed era il ritratto perfetto di colei che era morta. Ed io l'amai, di un amore più fervido di quanto avessi creduto possibile di provare per un qualunque abitante di questa terra. Ma presto il cielo di questo puro affetto si oscurò e fu tutto percorso da nubi di tristezza e di orrore e di dolore. Ho detto che la bambina cresceva stranamente in statura ed in intelligenza. Strano davvero era il rapido crescere delle sue dimensioni corporee, ma terribili, oh, erano terribili i pensieri tumultuosi che si affollavano in me mentre osservavo lo sviluppo della sua essenza mentale. Poteva forse essere diversamente, quando ogni giorno avvertivo nei pensieri della bambina le capacità e le facoltà mature della donna, quando gli insegnamenti dell'esperienza uscivano da labbra infantili e quando scoprivo, di ora in ora, la saggezza e le passioni dell'età matura brillare a tratti nel suo sguardo largo e meditativo. Quando, io dico, tutto ciò divenne evidente ai miei sensi terrorizzati, quando non potei più nascondere questa certezza alla mia anima, né allontanarla da quelle percezioni che tremavano di doverla accogliere, si può forse essere meravigliati che sospetti, di natura paurosa ed eccitante, si insinuassero nel mio spirito e che i miei pensieri riandassero, con stupefatto terrore, ai racconti tempestosi e alle teorie abbrividenti della sepolta Morella. Strappai allo sguardo inquisitivo del mondo un essere il cui destino mi costringeva ad adorare e, nella rigorosa clausura della mia casa, vigilai con ansia tormentosa su tutto ciò che riguardava la diletta. E come gli anni trascorrevano, e fissavo un giorno dopo l'altro il suo volto perfetto, dolce ed eloquente, e guardavo attentamente alla sua maturante conformazione, un giorno dopo l'altro io scoprivo nella bambina nuovi punti di rassomiglianza con sua madre, la malinconica e la morta. Ed ogni ora queste ombre di similitudine divenivano più tenebrose e più piene e più definite e più inquietanti e più orribilmente terribili nel loro aspetto. Poiché potevo sopportare che il suo sorriso fosse come quello di sua madre, ma poi rabbrividivo alla sua identità troppo perfetta. Potevo tollerare che i suoi occhi fossero come quelli di Morella, ma poi troppo spesso essi mi scrutavano nelle profondità dell'anima con l'intenso e preoccupante significato
che era il proprio di Morella. E nel contorno dell'alta fronte, e nei boccoli dei suoi capelli serici, e nelle sue dita esangui che vi si nascondevano, e nei tristi toni musicali del suo discorrere, e soprattutto, oh soprattutto, nelle frasi e nelle espressioni della morta sulle labbra dell'amata e della vivente, io trovavo alimento per la riflessione e l'orrore struggenti, per un tarlo che non voleva estinguersi. Trascorsero così due lustri della sua vita, e fino allora mia figlia rimase senza un nome sulla terra. Bambina mia e amor mio erano le designazioni ispirate da un affetto paterno, e la rigida clausura delle sue giornate precludeva ogni altro rapporto. Il nome di Morella era morto con lei, alla sua morte. Non avevo mai parlato della madre alla figlia. Non era possibile parlarne. Quest'ultima, in verità, durante il breve periodo della sua esistenza, non aveva ricevuto nessuna delle impressioni del mondo esterno, eccetto quelle che potevano essere state consentite dai ristretti limiti della sua solitudine. Ma, finalmente, la cerimonia del battesimo presentò alla mia mente, nella sua condizione debilitata ed agitata, una temporanea liberazione dai terrori del mio destino. E al fonte battesimale esitai sul nome da imporre. E molti appellativi, fra quelli saggi e belli, dei tempi antichi e moderni, della mia terra e di paesi stranieri, vennero affluendomi alle labbra, con molti, molti bei nomi fra quelli dolci, felici e buoni. Che cosa mi spinse allora a turbare il riposo della morta sepolta? Quale demone mi sollecitò a sussurrare quel suono che, al solo ricordo, era solito a far rifluire a torrenti il sangue purpureo dalle tempie al cuore? Quale spirito maligno parlò dai recessi della mia anima quando, tra quelle oscure navate e nel silenzio della notte, io bisbigliai nelle orecchie dell'uomo santo le sillabe «Morella». Che altro, più di un essere infernale, sconvolse la fisionomia della mia bambina e la soffuse dei colori della morte, come, trasalendo a quel suono appena udibile, ella volse gli occhi vitrei dalla terra verso il cielo e, cadendo prostrata sulle nere lastre della nostra cripta a vita, disse, come in responsorio, «Sono qui». Distinti, freddamente e tranquillamente distinti, caddero quei pochi semplici suoni nel mio orecchio, e da lì, come piombo fuso, rotolarono sibilanti nel mio cervello. Anni, anni potranno passare, ma il ricordo di quel tempo mai. Non divenni, di certo, ignaro dei fiori e della vite, ma la cicuta ed il cipresso mi coprirono d'ombra giorno e notte. Non tenni più conto del tempo e del luogo, e le stelle del mio destino svanirono dal cielo, e perciò la terra divenne buia, e le sue figure mi passarono accanto come ombre fluttuanti, e, in mezzo ad esse tutte, ne scorgevo solo una, Morella. I venti del firmamento sussurravano un solo suono alle mie orecchie, e le increspature sul mare mormoravano incessantemente, Morella. Ma ella morì, e con le mie stesse mani la portai alla tomba, e scoppiai in una risata, in un riso lungo e amaro, quando, nella cella in cui vi deponevo la seconda, non trovai alcuna traccia della prima Morella.